Tornato dalla guerra, la casa, gli amici e gli occhi di chi ti ama ti sono intorno eppure più lontani dei suoni dei proiettili e delle luci di morte che vorresti aver lasciato nel tempo e nello spazio dell'orrore. I sorrisi d'accoglienza non cancellano la paura e l'aggressione insensata tua e di un nemico non cercato. Ti è nemico che ti toglie qualcosa. Dalla storia infocata hai salvato la vita e la tua terra, non l'anima e la memoria, non i compagni accanto a te, dagli innocenti che li uccidevano. Diecimila anni di dolore senza risposta ti hanno spento. Si è appena tornato dalla guerra.